BINARIO 14 Al binario 14, con un maglione del tuo odore, nell'alba incerta, ritrovo te, brividi sottopelle, come fette di mela, stretti, impazienti, sussurri carezzevoli germogliano, risveglio dei sensi nell'ardente passione, silenzio adamantino, un iperbole di luna in corona, la mente torna ai sopiti bagliori di nostalgia cosparsi, una lacrima scivola sulla guancia del tempo, cosa resta dei nostri sorrisi, dei nostri baci, solo vento indolente, per niente onirico.